Lamento Nuziale Lamento Nuziale Lamento Nuziale Lamento Nuziale Con la grandezza del tuo braccio Salva i condannati a morte Fa ricadere sette volte Sui nostri vicini dentro di loro L'insulto con cui ti hanno insultato, Signore E noi, tuo popolo e gregge del tuo pascolo, ti renderemo grazie per sempre Di generazione in generazione narreremo la tua lode Lamento Nuziale Lamento Nuziale Lamento Nuziale